È bella, anzi bellissima, e ricorda tanto una canzone interpretata da Mina che ancora oggi anima certe serate estive, il cui soggetto nell'immaginario di tutti è sempre stato un animale del tutto inventato. Invece la zebra Pua esiste per davvero e vive all'interno della riserva naturale del Masai Mara, in Kenya, dove è stata fotografata. Grande lo stupore di chi l'ha vista per la prima volta e di quanti stanno riproponendo le immagini sui social. Si tratta di un cucciolo che sul manto, al posto delle classiche strisce bianche e nere, ha dei puntini bianchi che la rendono spettacolare, magnifica, unica. Tira è il suo nome, che poi è lo stesso della persona che l'ha vista per la prima volta ed è diventata l'attrazione principale per i turisti che si recano in quella parte di Africa a caccia di emozioni. La scoperta ha spinto numerosi studiosi a interrogarsi sull'anomalia della zebra. Il risultato delle prime indagini è che si tratti di un difetto dovuto a una carenza di melanina, che già preoccupa gli animalisti. Ma c'è anche chi si spinge oltre, asserendo che potrebbe trattarsi di una sorta di evoluzione della specie per tenere lontane le mosche cavalline. Nel frattempo, vista la peculiarità dell'animale, diverse associazioni di animalisti che operano in Kenya hanno chiesto che la zebra Pua venga messa sotto protezione. Si teme infatti che possa essere oggetto di bracconieri o che un turismo di massa possa in qualche modo spaventarla. Una zebra pura, che c'è pura, pura.